La sposa infedele. E io che me la portai al fiume credendo che fosse ragazza, invece aveva marito. Fu la notte di San Giacomo e quasi per obbligo si spensero i fanali e si accesero i grilli. Alle ultime svolte toccai i suoi seni addormentati e di colpo mi s'aprirono come rami di giacinti. L'amido della sua gonnellina suonava alle mie orecchie come un pezzo di seta lacerato da 10 coltelli. Senza luce d'argento sulle cime son cresciuti gli alberi e un orizzonte di cani abbaia lontano dal fiume. Passati i rovi, i giunchi e gli spini, sotto il cespuglio dei suoi capelli fece una buca nella fanghiglia. Io mi levai la cravatta, lei si tolse il vestito, io la cintura e la rivoltella, lei i suoi 4 corpetti. Non hanno una pelle così fine le tuberose e le conchiglie, né i cristalli alla luna risplendono di tanta luce. Le sue cosce mi sfuggivano come pesci sorpresi, metà piene di brace e metà piene di freddo. Corsi quella notte il migliore dei cammini sopra una puledra di madreperla senza briglie e senza staffe. Non voglio dire da uomo le cose che ella mi disse. La luce dell'intendimento mi fa essere molto discreto. Sporca di baci e di sabbia, la portai via dal fiume. Con la brezza si battevano le spade dei gigli. Agii da quello che sono, da vero gitano. Le regalai un grande cestino di raso paglierino. E non volle innamorarmi, perché avendo marito, mi disse che era ragazza mentre la portavo al fiume.